Guido! Ergo! Zoom! Easy! Pitch! Yes! Vai con FortusKey! Yes! E poi c'è il punto dovevi riscendere dicendo addio Ok ragazzone, è il nuovo tipo di contratto Che ti dà tipo la nuova granata, quella multipla e qualche altra cosa Però da quanto ho capito forse non è neanche fissa Cioè sta là e si muove, devi rincorrere a cercarla un pochettino Oh ma Mike è uscito! Ah! Di chiesta di amicizia! Ok! Oh raga dove ci veniamo? Oh! Winry! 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 No! Forse un po' più a sinistra, beh beh a Winry c'è tanta gente Ah! Qua c'è uno avanti La priorità è uccidere tutti i nemici Qua rinanti c'è la cosa in cucina Oh! Cassa di cassa Eh! Cassa di piastre La butto che mi servono Non ho un'arma Mi serve un'arma Che non sia la pistola Ma dove forse la trovo? La trovo La trovo bugia C'è una fortuna incredibile Ho trovato una sacca Non era del sangue Ma era di piastre Ancora non ho un'arma Ragazzi mi sa se qualcuno ce l'ha Una secondaria o qualcosa Vieni, tieni, tieni, dove sei? Qua qua dietro di te Thank you very much Sento una cassa Forse riesco a restituirti il favore Ok, arma nuova Ah qua c'è l'arma nuova Esiglione Marco 5 personalizzato Sì Mamma mia vero che tedio a giocare su console Che tedio proprio Perché stai giocando da console? Ma se è bifo così Perché non lo potevo riscaricare Ah, mamma mia No, io l'Utto 8 Ci ho riparato a giocare Word on da console Mi stava venendo la nausea Dove, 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 dove? Tu ho tirato l'attacco a grappolo davanti a me Ce n'ho uno sopra io Morto Attenzione che viene qualcuno da sopra Niente Fuoco nemico Fuoco nemico Ma dove? No No Dietro di noi E dai E quanti te ne devo dare? C'è la miseria Ma morire Diablo Raiole C'è ancora parecchi colpi Ma non Pensavo di averlo fatto ormai E che fallo Se ti uccidono adesso L'operazione fallisce Attenzione I rinforzi sono in arrivo Mi sto nascondendo Ok Ci state voi Mi serve un'arma che sto di nuovo solo con la pistola Sono in arrivo Oh c'è una cassa qua Vedo un dinatore Lancio di equipaggiamento per voi Dobbiamo andare al lancio Eh ce l'abbiamo provato Alla nuova zona sicura Sarà bello piantonato Sono tantissimi lanci Andiamo su da Jordan Stava uno sul tetto Occhieretti Io non la conosco la mappa Non so questi due potrebbero stare Ho un contatto 40 metri dietro di noi ragazzi E' un'arrivo nell'area Ve lo vedo Ve lo pinga ancora No Allora era in aria Oh Qualcuno sopra di me C'ho uno sopra di me Sono salito Lo vedo E' più sopra E' dentro C'è un contratto confermato Diamoci da fare C'è un mercato Nero Nei dintorni Trovatelo Poi sopra e sotto Cassa in movimento C'è che è sopra Si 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 può salire in qualche modo Guarda me Ma che ci ho messo No Ho sbagliato a prendere arma Mannaggia Ho sbagliato a mitraglietta Spara tre colpi Porca miseria Cerca di coprire le tue tracce Sei la preda di un team nemico Ma serve un'altra mitraglietta Ma qua non si sale No No Non sarebbe la cosa da qui Ho messo la canna sbagliata Sulla Sull'H Spara tre colpi Quale è la canna Che va messa Sull'H Come mitraglietta Lo sapete voi Che sei restato Ok Quello che hai fatto tu Che hai sparato tu è morto Mi ha dato l'assist Ti ho visto Mi lancia tre Però qua non c'è nessuno Ho tratto fallito Sarà per la prossima volta Massima allerta Non sapete finire Nemico in arrivo nell'area In movimento sul bersaglio 33 metri Alla meno sinistra 3 metri 29 metri Sanzi No rigo Si sogo al kuno Ragazzi dopo qualcuno mi devi dare un attimo Se c'era Come viene accessoriata l'acca Qualcuno di voi lo sa? No io ancora ce l'ho Non mi ricordo la canna che va Mi sa che è la terza Ho sbagliato io a metterla Ho buttato giù Dove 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 Datemi un ping Ok Ok Jordan sei solo Sei solo sono a 4 Forse C'è un buco Eh Stanno passando da qualche parte Stanno sotto Non so dove esce il buco Sponibile Fatti valere Arriva il gas Marco la nuova zona sicura Vabbè Alleato il volo Dategli la caccia Oh ce n'abbiamo uno dietro Un'altra terra Attacco a grappolo Alleato Qualcuno di alla cazza muni no Dove stanno Dove stanno Quanto è che sono morto Io ce ne sono due E qua Vedo un tirpassi In arrivo Oh là Tutto Morto Bravo Bravo Io perché ho sbagliato a fare la mitraglietta Porca miseria Siamo tutti nella zona sicura Meno male Porca miseria Adesso sei negli ultimi 10 Non vedo nessuno Dove Là dietro Sempre quelli Stanno online Vedo un nemico E' bella nel buco vero Si Casse in avvicinamento Nuova zona sicura Eccone la uno Straccato uno Stanno tutti là dietro C'ho le casse avanti Porca miseria Fammi spostare da qua A terra uno Dietro quella casetta Là Vedo un nemico Stanno vicino alla tenda Quell'altro si è restato Oh la safe Eccoli là Craccato Attacco a grappolo Una terra Ho finito l'assalto io Sciso Io ho finito l'assalto Ragazzi Questo ce l'aveva No Si vede da volpi Ed assalto Alla nuova zona sicura Io purtroppo Non mi viene Ok grazie Grazie Ragazzi siamo contro uno Eccolo Sta là Vedo un nemico Ti vediamo Dove sta? Ma sono morto Col gas Non mi sono portato il gas Non fregare Vingato Dai una sola Una sola Guido Ergo Zoom E si Vincere Yes Vai con Fortusky Yes 7252 Ok buono Dai Yes Pure il cane Sta festeggiando Yes Ragazzi Mi riprendete Mi riprendete Della euforia Mi dite un attimo I domandi del posto Del paggio Su console Perché gira Abbastanza male E mi sono Ma ben bene E si Vincere Yes C'è una differenza Abissuale In maggio Sì